abbastanza preparati in tutte quante le fasi, sia del nuoto che della bici che della corsa, e non bisogna mai mollare, perché essendo molto veloce, è una gara abbastanza veloce rispetto al percorso olimpico o alla sprint, bisogna essere abbastanza svelti nei cambi e in tutto il resto, senza mai dare spazio agli errori. È stata una gara faticosa, faceva molto caldo, il nuoto non è andata molto bene. Poi in bici sono riuscita a recuperare le prime e in corsa ho tenuto e sono stata contenta. Vabbè, il nuoto non è andato benissimo, però dopo a bici sono riuscita a recuperare, a corsa anche. La corsa è andata meglio, cioè la parte migliore. Mi piace come percorso perché era tutto dritto, quindi tipo di corsa. E quelli dove vado meglio, a bici c'era salita, però non era faticosissimo. È stato bello arrivare prima, sì, cioè, con tutti che applaudivano, così che ti guardavano, bello sì.